A Castelfranco Veneto un decoder causa un piccolo boato, seguito da un cortocircuito che semina il panico in piena notte in una famiglia. È ancora sconosciuta la causa del malfunzionamento del decoder, che ha fatto temere un principio di incendio nella palazzina di via Canaletto. L'accaduto è stato scoperto dalla Task Force dell'Ipsia di Castelfranco Veneto, grazie all'indagine telefonica che sta svolgendo sulle problematiche dei decoder in Veneto. Potrebbe essere stato un malfunzionamento del decoder, un possibile magari difetto di fabbrica dell'apparecchio. Un altro problema che noi riscontriamo è il surriscaldamento degli apparecchi stessi. Allora, questo decoder qui, come potete vedere, ha le prese di areazione che si trovano sotto. Queste prese qui. Quando queste prese vengono bloccate non fanno più passare l'aria, quindi cosa succede? Si surriscalda. È consigliato comprare un decoder con un bollino, come possiamo vedere in questa scatola qui.